Sento, ritardo a destra, 3 più lunga lunga, 3 più lunga lunga, 0-3, attenzione interno, 0-3, attenzione interno, 100 attenzione, shikan, entra a destra, shikan, entra a destra, albibio sinistra 3, 0-4 Per destra 4, 100, sinistra 3 più corta, 3 più corta, attenzione, destra 2, destra 2, 100, sinistra 3 più al palo, sinistra 3, attenzione interno, corta, 3 attenzione interno, corta per destra 4, 100, ritardo a sinistra 3 meno lunga, 3 meno lunga, 50 Attenzione, tornante destro, tornante destro, 100, sinistra 4, per attenzione, ritardo a destra 4, sinistra 5, per attenzione la casa, sinistra 3, chiude 2 al rail, 3, chiude 2 al rail Per destra 3, per attenzione, attenzione, destra 3 più, attenzione, destra 3 più, per sinistra 3, 0-3 più, 3, 0-3 più, per destra 3, in sinistra 3 chiude, 3 chiude, in destra 3 no, per sinistra 3 in attenzione al vuoto, Destra 2, destra 2, 50, destra 3, in sinistra 3, per attenzione al rail, destra 2, torna, in sinistra 3 meno lunga, 3 meno lunga, per destra 3 meno, 20, destra 3, in attenzione al rail, destra 3, attenzione al rail, sinistra 2 meno, torna, 50, Ritarda, destra 4, lunga Luca apre, 4, lunga Luca apre, 50, la casa ritarda, destra 3, Luca chiude, 3, Luca chiude, in sinistra 2 più, per destra 3, 2 più, per destra 3, in sinistra 4, 0-4, in subito destra 3 più, destra 3 più, 100, destra 4, In sinistra 4, in sinistra 3, per attenzione al rail, destra 3, in sinistra 3, per attenzione al rail, sinistra 2 più, attenzione al rail, sinistra 2 più, 50, destra 2 più, 2 più, in sinistra 3 meno, per destra 5, 100, Ritarda, sinistra 3, pela vai 3 pela, vai Per destra 3, chiude dopo rail 3 chiude dopo rail Tornante destro, per sinistra 2 In destra 3 più, centro, attenzione Tornante sinistro, tornante sinistro Per destra 4 In sinistra 5 In attenzione al cibo, destra 2 più Al cibo, destra 2 più In sinistra 3 meno Per destra 4, 0, 4, centro Dosso in sinistra 4 Dosso in sinistra 4 Per destra in sinistra 4 Per attenzione stacca, tornante destro Tornante destro, centro Sinistra 3 più, lunga chiude 3 più lunga chiude In sinistra 2 Per destra 4 0, 0, 5 E in sinistra 4 Per attenzione, sinistra 4 Per attenzione al verde destra In subito sinistra 3 Subito sinistra 3 200, destra 4 100, attenzione stacca, chicane Stacca, chicane Ritarda a destra 3 Ritarda a destra 3 200, sinistra 4 Meno pela 100 Sinistra 1 Sinistra 1 Destra 4 100, attenzione stacca, chicane Entra destra Entra destra 100, ritarda a destra 3 3 più vai al ponte Attenzione a fine rail Stacca Al bivio destra 1 Bivio destra 1 In sinistra 4 0, 3 più 50 Per attenzione sinistra 3 50 Destra 4 Per destra 3 più lunga chiude Subito intornante sinistro Subito intornante sinistro 30 Sinistra 3 No 0, 3 Per destra 3 100 Attenzione ritarda Destra 2 Destra 2 50 Sinistra 2 Meno no 2 meno no Per destra 3 lunga lunga Chiude alla pietra 0, 2 Chiude alla pietra 0, 2 Per sinistra 3 Meno In destra 2 20 Tornante destro Tornante destro 50 Sinistra 2 Per destra Subito sinistra 2 Meno 2 Meno Per destra 3 più 20 In destra 2 Meno torna 2 Meno torna Per la legna ritarda Sinistra 2 100 Ritarda Destra 3 Meno 3 Meno Al cartello Sinistra 3 No 3 No 30 Sinistra 3 Meno Per destra 3 Lunga vai No Per destra 3 Lunga vai No 100 100 Torso in destra 3 Buco interno Per attenzione ritarda Sinistra 3 Meno Lunga lunga 3 Meno lunga lunga 50 50 Destra 3 Meno In sinistra 3 Meno Per destra 3 50 Vuoto Sinistra 3 Meno Vuoto Sinistra 3 Meno Per destra 3 In sinistra 2 Meno Torna 2 Meno Torna Per destra 3 In sinistra 3 In destra 3 50 Dorsi Sinistra 5 200 A vista In attenzione ritarda Destra 3 Meno No 3 Meno No Per sinistra In destra 3 In attenzione Dorsi In destra 4 Subito Destra 3 Meno Per attenzione Sinistra 2 Meno lunga Torna 2 Meno lunga Torna Filotto 100 In attenzione Lassù Stacca Destra 2 Meno Torna 2 Meno Torna Per sinistra In destra 3 Per sinistra 2 Sinistra 2 Più 2 Più Per destra In sinistra 2 Più lunga Apre 2 Più lunga Apre Per all'albero Sinistra 2 Chiude 2 Chiude In destra 2 Meno Torna 2 Meno Torna 20 Sinistra 2 Per attenzione Destra 2 Meno 2 Meno In sinistra 2 Più 0 3 2 Più 0 3 50 50 Per attenzione Destra 3 Meno 3 Meno In sinistra 3 In subito Destra 2 20 Sinistra 2 Sinistra 2 Per destra 3 Torso più Sinistra 4 200 Destra 5 In attenzione Stacca sinistra 3 Stacca sinistra 3 Per attenzione Ritarda Destra 2 Più Destra 2 Più In subito Sinistra 2 Lunga lunga 2 Lunga lunga 50 Destra 2 50 Destra 2 50 Attenzione Sinistra 2 Meno 2 Meno Per destra 2 Più 20 Attenzione Destra 2 Meno 2 Meno Per sinistra 3 50 In ritarda Destra 2 Ritarda Destra 2 Per Sinistra 2 Più In destra 3 Più Per sinistra 4 In attento Al vuoto Stacca sinistra 3 Meno 3 Meno Per destra 3 200 Ritarda Sinistra 3 Più Lunga 3 Più Lunga In attenzione Frena Destra 2 Meno Meno Frena Destra 2 Meno Meno 100 Destra 3 Più In attenzione Sinistra 3 Per destra 3 Meno 200 A vista Al palo Sinistra 3 Lunga lunga Apre Non mollare 3 Lunga lunga Apre Non mollare Per destra 3 Più 3 Più 50 Sinistra 3 Meno Meno 3 Meno Meno Per destra 3 Più 100 100 Destra 3 Più Per sinistra 3 Più In destra 4 100 Dorsi In attenzione Stacca Chican Entra sinistra 100 Attenzione Destra In subito Sinistra 2 50 Sinistra 3 Più In attento Array Destra 2 Meno Attento Array Destra 2 Meno 50 Sinistra 3 Più Indosso 3 Più Indosso 100 Per attenzione Ritarda Sinistra 3 200 Attenzione Rottostrana 200 Sinistra 3 Più Pela 3 Più Pela Per destra 4 In attenzione Frena presto Sinistra 2 In subito Destra 2 Per sinistra 3 Per sinistra 3 Destra 4 200 Dosso Vuoto Sinistra 3 Meno 3 Meno Sinistra In destra 4 200 Attenzione Array Sinistra 2 Sinistra 2 Per subito Destra 2 Meno Chiude dopo Destra 2 Meno Chiude dopo In sinistra 3 Meno In subito Sinistra 2 Più 3 Meno In subito Sinistra 2 Più Sinistra 4 In destra 4 In sinistra 3 Più Per destra 4 Lunga 200 200 Dosso più 200 Al cartello Sinistra 3 Sinistra 3 Per attenzione Ritarda Destra 3 Meno 3 Meno In attenzione Ritarda Sinistra 3 Per destra Per destra Più In star rail Sinistra 3 Meno Per destra Sinistra 4 In sinistra No Per destra 3 In sinistra 3 Più Per destra 3 Più In sinistra 4 100 Per destra 3 Più 0 2 No 3 Più 0 2 No In subito Sinistra 2 0 3 2 0 3 Per destra 3 In attenzione Sinistra 2 Sinistra 2 Torso più 50 Per destra 4 In attenzione Sinistra 3 Più In destra 3 Più In subito Stacca Destra 2 Meno Su Ponte Destra 2 Meno Su Ponte Sinistra 2 Occhio Frana Per sinistra 3 In attenzione Destra 3 Meno Lunga lunga Alle case 3 Meno Lunga lunga Alle case 100 In attenzione Al muro Sinistra 3 50 In sinistra 2 Per destra 3 In subito Sinistra 3 Meno 0 3 Vai 3 Meno 0 3 Vai Per attento Ritardo Destra 3 Meno Sporca Stai al centro Per sinistra 3 In attento Array Destra 2 Meno 2 Meno 100 Attento Sinistra 3 In destra 3 In subito Sinistra 2 Per destra 2 Più Lunga lunga Chiude 2 Lunga lunga Chiude 2 50 Attenzione Sinistra 2 Meno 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 1